Il tiramisù in salsa friulana e bisiacca, a seconda delle ricette, entra a far parte del PAT, prodotti agroalimentari tipici, su decreto del Ministero per le politiche agricole. Cantano vittorie i sostenitori friulani della battaglia per il riconoscimento della storicità autoctona di questo famoso dolce e si arrabbiano i veneti che invece reclamano una loro paternità. Da una parte addirittura il presidente della regione Veneto Zaia annuncia ricorso avverso la decisione ministeriale e dall'altra l'assessore regionale del Friuli Venezia Giulia Cristiano Sciaurli cerca di smorzare i toni della polemica smentendo che sia nata una vera e propria guerra del tiramisù, ma allo stesso tempo parlando di orgoglio e di volontà di dar merito a chi ha creato il tiramisù, riferendosi ovviamente al Friuli Venezia Giulia, proprio la stessa cosa che per parte loro affermano i trevigiani, che per rivendicare il tiramisù hanno anche lanciato in pompa magna il Tiramisù World Cup. Ora ci si è messo anche il ministro Martina che cerca di mediare tra le parti. Su dove stiano le ragioni degli uni o degli altri ci lavorano i ricercatori a caccia di documenti o prove che a quanto pare darebbero per ora il primato al Friuli Venezia Giulia, ma quello che lascia alquanto perplessi è il contesto storico in cui tutto questo sta avvenendo e che a nostro parere conferisce le misure vere, il peso, l'importanza di questa disputa, poco più che ridicola, e per di più alimentata da alte cariche istituzionali che dovrebbero occuparsi ben d'altro. Il valore giusto a tutto lo danno le immagini che state vedendo e che si riferiscono all'esilarante sketch dei mitici Stan Laurel e Oliver Hardy, meglio noti come Stanlio e Ollio, un cortometraggio del 1927 che ha per titolo La battaglia del secolo. Sì, torte in faccia, o meglio, tiramisù in faccia se vogliamo attualizzarla, altro che guerra al terrorismo.